Tutti compatti attorno a Francesco Peghin, Lega, Fratelli d'Italia, Forza Italia, UDC e Coraggio Italia ufficializzano l'appoggio al candidato sindaco per Padova. A differenza di Verona, nella città del Santo i partiti di centrodestra si sono trovati d'accordo sulla figura dell'imprenditore sportivo che oggi, visibilmente emozionato, ha accolto il loro appoggio. Penso che i tre temi fondamentali per Padova, su cui ci sono molti problemi da risolvere, sono innanzitutto quello della sicurezza, poi quello della viabilità e quello dell'inquinamento. Padova è una delle città dove il problema dell'inquinamento è molto sentito. In queste tre direttrici si svolgerà il nostro programma per portare Padova ad essere una città più attrattiva, che attragga cervelli, che attragga risorse, che attragga di più i turisti per riportare Padova ai vertici nazionali nelle presenze turistiche. Ogni partito contribuirà al programma, hanno detto i coordinatori regionali. La sintesi arriverà tra qualche settimana al termine dei tavoli di lavoro. Tra i temi in evidenza la sicurezza e la lotta alle occupazioni abusive per la Lega, il caro bollette per Fratelli d'Italia, la viabilità per Forza Italia, disabilità e assistenza domiciliare per l'UDC. A sorpresa a Padova si è presentato anche Vittorio Sgarbi, che ha lanciato la sua lista Rinascimento e Io Apro, che appoggerà Peghin. L'idea è che l'offerta per le prossime elezioni politiche sia anche di un centrodestra più la cultura, e questo si fa a Padova, emotivatamente, mi sembra per i cittadini una proposta interessante. Poi, stando con Io Apro, ho anche pensato di non essere soltanto quello che vola sulla cultura, ma anche di occuparmi, come ho fatto in questi 2 anni, di leggi ridicole che fanno il coprifuoco a 3 baseleghe. Sgarbi ha pubblicamente espresso la sua disponibilità ad essere assessore alla cultura, ma Peghin risponde così. Tutti sono in corsa per tutto, per gli assessorati, per chiunque può competere, perché nella mia visione il merito sarà quello che premierà i risultati.